Elezioni europee. L'8 e il 9 giugno restate a casa, io resto a casa. Ma quello che vincerà secondo me sarà il partito dell'astensionismo, no? Perché sempre più italiani, sempre più elettori sono sfiduciati e soprattutto in Veneto noi riteniamo che in questo momento non ci sia nessuna forza politica realmente rappresentativa degli interessi del Veneto e dell'autonomia del Veneto, che è stata votata col 98,2% dal 57% degli elettori nel lontano 2017. Pertanto, vi ricordate quello che è successo a gennaio di quest'anno? Hanno votato il decreto autonomia al Senato. Adesso la Camera, ci avrei scommesso che sarebbe slittato dopo le elezioni europee. Guardate, veramente ci avrei scommesso. Adesso veramente i veneti si sono resi conto che chi sta al governo non vuole l'autonomia del Veneto, non ce la vogliono dare. Né la Lega né Fratelli d'Italia, non gliene frega assolutamente niente dell'autonomia. Adesso però tutti si spacceranno, tutti fingeranno di essere autonomisti a 2 passi dalle elezioni. Per cui il nostro invito è no. Non andate a votare veneti, voi che credete nell'identità veneta, voi che credete nella necessità esistenziale di sopravvivere del Veneto, di avere un futuro migliore che si realizzerà solo attraverso il primo step, il primo passo che è quello dell'autonomia, noi consigliamo caldamente no. Restate a casa, io resto a casa, l'8 e il 9 giugno non troverete nessun simbolo fra quei 42 e passa simboli che ci sono sulle cartelle elettorali, nessun simbolo che farà gli interessi locali del Veneto. Ecco, questa è la nostra posizione, direttore.